Sono 22 le località pugliesi, 4 in più rispetto allo scorso anno, che hanno ottenuto il riconoscimento di Bandiera Blu per la qualità del loro ambiente. Le new entry sono Gallipoli, in provincia di Lecce, Leporano, Taranto e i comuni foggiani di Vieste e delle Isole Tremiti. La provincia pugliese con più riconoscimenti è quella di Lecce, che ne ha 6 oltre Gallipoli, premiati comuni di Melendugno, Castro e Salve, Ugento e Nardò. Segue poi quella di Foggia con 5 insieme alle due citate Vieste e Tremiti, Ancheru di Garganico, Peschici e Zapponeta, 4 quelle per la provincia di Taranto, Castellaneta, Maruggio, Ginosa e proprio Leporano, e 3 nel Brindisino, Fasano, Stuni e Carovigno, due bandiere blu a testa. Infine per la provincia di Bari, Polignano a mare e Monopoli e Barletta, Andrea Trani con solo Margherita di Savoia e Biceglie. Solo la Liguria, con 34 località, due in più rispetto al 2022, segna più bandiere blu rispetto alla Puglia. Riconoscimento è assegnato, lo ricordiamo, a località marine e lacustri, sulla base della pulizia delle acque, la gestione dei rifiuti, le aree verdi e le piste ciclabili, i servizi sulle spiagge nel comune, le strutture alberghiere e altro. E proprio in tema spiagge, con un'ordinanza approvata oggi, la Regione Puglia ha disposto l'apertura di spiagge e stabilimenti balneari a partire da sabato 3 giugno nel pieno del Ponte della Festa della Repubblica, che apre di fatto la stagione estiva 2023 sulla scia, si legge nel comunicato, dell'ormai consolidata qualità delle acque destinate alla balneazione, misurata come tra le più elevate d'Italia. Il vicepresidente della Regione Puglia, nonché assessore Aldemanio, Raffaele Piemontese, ha darne notizia evidenziando come la decisione sia stata presa dopo un confronto con i diversi portatori di interesse.